Veneto il governatore Zaia torna a proporre per il cambio di colore delle regioni il criterio dell'ospedalizzazione. Il ministro Speranza si dice favorevole. 100 euro per un certificato falso. Saranno i carabinieri del NAS ad accertare il tentativo di corruzione da parte di un medico dell'ULSS 2 ad un operatore del centro vaccinale di Godega. Il medico rischia la sospensione. Squadre venete dei vigili del fuoco partite per il Belgio per aiutare la popolazione colpita dall'alluvione. Lo stesso Zaia in contatto con i veneti in Germania al racconto dei gelatieri. È stata liberata dopo un intervento di 9 ore una nave cargo salpata da Venezia in direzione Trieste, lunga circa 200 metri, si era bloccata vicino alla riva, al largo di Jesolo. Ancora una volta la torre del Dipartimento di Matematica dell'Università di Padova è stato teatro di un suicidio. Un dipendente dell'Ateneo si è tolto la vita stamane lanciandosi dall'ultimo piano. Shock in città. Gestori dei cinema sul piede di guerra contro l'ipotesi di introdurre il Green Pass. Da Padova il grido disperato degli addetti ai lavori e la mazzata finale. Più personale, rapidità negli interventi e informazione tempestiva, il piano di CAV per l'esodo estivo che prevede anche un caffè gratis. Ben ritrovati con l'edizione del Veneto dei nostri telegiornali. 425 nuovi positivi e 2 decessi in Veneto nelle ultime 24 ore. L'impennata dei contagi non ha però fortunatamente ancora effetti importanti sui ricoveri e proprio per questo il governatore Zaia torna a proporre per il cambio di colore delle regioni il criterio dell'ospedalizzazione. Il ministro Speranza si dice favorevole. Altra questione di attualità in queste ore, quella delle maggiori libertà per i vaccinati con 2 dosi. Sentiamo. La soluzione migliore sarebbe quella di agganciare il colore delle aree, quantomeno dell'area bianca, ai tassi di riempimento dell'ospedale. Cambi di colore delle regioni in relazione all'avanzata dei contagi. La proposta del presidente del Veneto Zaia sembra essere stata accolta dal governo. Il ministro Speranza ha detto che in una fase caratterizzata da un livello importante di vaccinazione è ragionevole che nei cambi di colore e nelle conseguenti misure di contenimento pesi di più il tasso di ospedalizzazione rispetto ad altri indicatori. A fronte dell'impennata di contagi trascinati dalla variante Delta, ciò consentirebbe di evitare che diverse regioni, tra le quali anche il Veneto, lasciano a breve la fascia bianca per tornare a nuove restrizioni. Altra questione calda in queste ore è quella dei viaggi, con il monito della Farnesina soprattutto per mete estere. Proprio in questi minuti, non ore, si sta discutendo anche della possibilità probabile che si chieda ad esempio il tampone, la quarantena ad alcuni cittadini italiani che sono in alcuni paesi problematici. Uno di questi è la Spagna. Lo dico ai cittadini che magari stanno programmando delle vacanze in alcuni paesi, che si informino bene prima. Vedo che c'è una discussione a livello nazionale che potrebbe anche tradursi in qualche magari direttiva di sanità pubblica per evitare che ci siano ingressi di persone che portano il virus. Per il futuro, contando che secondo le previsioni in ottobre ci sarà in Veneto circa l'82% della popolazione vaccinabile già immunizzata, è logico pensare, dice Zaia, a maggiori libertà per i vaccinati. Non mi permetto di entrare nelle libertà personali, però dico che una persona che si è vaccinata giustamente avrà titolo. Le faccio un esempio: perché dobbiamo far fare la quarantena a un vaccinato con 2 dosi con la Green Card? Con il Green Pass. Faremo in modo che faccia il tampone di verifica se ha avuto un contatto stretto, che sia un familiare che si è infettato, ma dopodiché chi ha le 2 dosi, questa è la mia idea, ha avuto le 2 dosi di vaccino, non deve fare la quarantena. E da oggi il governatore, dopo l'incontro con i direttori generali delle ULSS, annuncia un cambio di strategia sui tamponi. Finire con la pesca a strascico e andare a cercarsi i positivi, perché ormai i positivi ce li abbiamo, a differenza di 15 giorni fa quando dovevamo cercarli perché non ce n'erano. E quindi ci concentriamo molto di più sul contact tracing, cioè vuol dire quando troviamo uno dei 425 positivi di oggi, si va a costruire la sua catena dei contatti per capire se si è infettato o ha infettato qualcuno dei suoi conoscenti. 100 euro per avere un certificato di vaccinazione falso. Saranno i carabinieri del NAS ad accertare questo tentativo di corruzione da parte di un medico di un'USCA dell'ULSS 2 della Marca Trevigiana nei confronti di un operatore del centro vaccinale di Godega. Il medico ora rischia la sospensione. Siamo venuti a conoscenza del caso grazie a una segnalazione del presidente della cooperativa
che è quella che assume gli amministrativi ovviamente nei Vax Point, quindi nei centri di vaccinazione. Devo ringraziare i coordinatori dei centri, perché sono loro che controllano, verificano, vedono il flusso delle vaccinazioni e anche seguono la parte ovviamente dei certificati. Un certificato vaccinale era stato emesso, anche se ancora non completo, ma qualcosa in quel foglio di carta che attestava l'avvenuta vaccinazione, almeno con prima dose, di un medico USCA in servizio presso il centro vaccinale di Godega di Sant'Urbano non andava. A segnalare il caso all'ULSS, come spiega chiaramente il direttore generale Francesco Benazzi, il coordinatore del punto vaccini. Al centro della vicenda 2 persone, il medico e un operatore amministrativo suo collega che avrebbe emesso il certificato fasullo. La persona ha ammesso tranquillamente di avere di essersi un attimo prestato a una situazione un po' difficile, però chiaramente questo va tutto verificato da chi ha la competenza, e noi abbiamo segnalato queste cose a chi ha competenza, quindi ai NAS, e poi loro decideranno cosa fare. Noi poi ovviamente avremo anche un obbligo ovviamente di sospenderlo dal servizio, però le dico, prima l'indagine deve essere compiuta. Le indagini prima per accertare il fatto, da cui, se confermato, l'ULSS potrebbe dunque decidere per la sospensione del medico, e se i fatti saranno confermati si tratterebbe del primo tentativo di corruzione per evitare le sanzioni previste per sanitari che non si vaccinano, come detto dal decreto legge numero 44 convertito in legge dal Parlamento a fine maggio. Mentre sono già diversi i casi dei medici Novax nel Trevigiano che hanno provato a giocare la carta della tutela legale. Abbiamo avuto 2 o 3 casi che sono emblematici, che qualcuno si è presentato con il proprio avvocato, ecco, cosa assurda, perché a queste persone diciamo: se avete qualcosa da eccepire ci scrivete le motivazioni, il vostro avvocato ci scriva, non presentatevi mai più ai centri vaccinali con il vostro avvocato al fianco, perché non ci interessa. Ed ora parliamo della devastante alluvione che ha colpito l'Europa del Nord. Anche squadre di vigili del fuoco dal Veneto sono partite per aiutare le popolazioni colpite. Sono già al lavoro e saranno impegnati inizialmente in operazioni di soccorso e ricerca dei dispersi. Sono 12 gli uomini del comando interregionale dei Vigili del Fuoco del Veneto che sono partiti giovedì sera dall'aeroporto di Venezia alla volta di Liegi, in Belgio, una delle aree maggiormente colpite dall'alluvione che ha flagellato il nord Europa. Soccorritori acquatici e fluviali dei pompieri provenienti dai comandi di Padova, Venezia, Vicenza e Treviso, reclutati per la missione internazionale messa in moto dalla Protezione Civile Europea. In questo momento in Belgio è schierata invece una squadra che è specializzata nel soccorso alle persone nel momento in cui l'alluvione praticamente sommerga tutto, e quindi abbiamo persone che sono isolate sui tetti delle loro case, oppure persone in condizioni di debolezza che devono essere evacuate per esempio da una casa di riposo, ed è esattamente uno degli interventi che abbiamo fatto. Dopo la fase di ricognizione fatta dalle forze locali del Belgio, i soccorritori veneti ora sono impegnati nel salvataggio delle persone. Le squadre partite da Venezia hanno raggiunto il Belgio a bordo di un C-130J dell'aeronautica militare e presto potrebbero arrivare anche i rinforzi. Sono già partiti 3 unità da Vicenza, 3 unità da Padova, 3 unità da Venezia, 2 unità da Treviso e 1 qui dal comando della direzione. Sono pronte invece per partire, se viene attivato il modulo di alta capacità di pompaggio, 4 persone da Verona, 4 da Vicenza, 4 da Padova, 4 da Venezia, 6 da Treviso, 2 da Belluno, 3 da Rovigo e 2 da Trento. Il Veneto infatti potrebbe far partire anche un mezzo speciale che verrà impiegato nella seconda fase della missione, quando l'acqua scaricata dall'alluvione inizierà a defluire. Abbiamo un ordine di preallertamento per il nostro modulo ad alta capacità di pompaggio, che è un modulo che interviene nel momento in cui l'alluvione inizia a scemare e vadano o protette delle strutture o in effetti svuotati seminterrati e quant'altro.
E la catastrofe che si è abbattuta sulla Germania causando centinaia di vittime, migliaia di dispersi, naturalmente tiene con il fiato sospeso anche il Veneto, in particolare la provincia di Belluno, le cui comunità sono presenti in maniera massiccia con le loro gelaterie conosciute in tutto il mondo. Fortunatamente possiamo parlare al momento di danni enormi e non di vittime, dice il sindaco di Val di Zoldo De Pellegrin, mentre la regione è pronta ad inviare le squadre di protezione civile. Una catastrofe per immagini, quelle della devastazione causata dall'alluvione che ha colpito la regione del Nord Rhine-Westfalen a nord della Germania, che ad ora ha causato un centinaio di morti, oltre 1.300 dispersi. Quella del Nord Reno-Westfalia, la regione di Dortmund, Essen, di Düsseldorf e Wuppertal, la città dove a ogni angolo si trovano le attività dei masti gelatai partiti dalla vallata zoldana sin dai primi del Novecento. In queste ore c'è forte preoccupazione nel bellunese per le sorti dei nostri concittadini, anche a causa delle comunicazioni difficili, come ci ha confermato il sindaco di Val di Zoldo, Camillo De Pellegrin. So di per certo che abbiamo un nostro concittadino che ha avuto la gelateria completamente distrutta, peraltro ho messo anche delle immagini dove si dice chiaramente l'intensità del danno, la gelateria è completamente distrutta. Fortunatamente loro erano ai piani superiori, sono stati trasferiti e non corrono alcun rischio. Ieri una colonna dei Vigili del Fuoco è partita dal Veneto per contribuire alle operazioni di soccorso, mentre le squadre di protezione civile sono allertate e pronte per raggiungere i luoghi del disastro. Sono accaduti fatti gravi, una strage, dice il presidente della regione Luca Zaia. La mia vicinanza è il popolo tedesco e mi permette di dire la nostra comunità veneta che è lì. Mi ha mandato un filmato della sua gelateria Fausto Bortolot, che è lo storico ex presidente dell'Unitais, danno lavoro a 22.000 persone, i gelatieri di Germania. La sua gelateria aveva penso 1,70 m, 1,80 m di acqua. Noi abbiamo gelatieri praticamente in tutta la Germania, non solo, ogni città ha almeno una gelateria, quindi era quasi inevitabile che qualcuno di noi fosse colpito. Diciamo che la speranza appunto è quella innanzitutto che non ci siano feriti tra le persone che non abbiamo sentito, e questo pare essere così, poi dopo i danni si sistemano. L'Associazione Bellunesi nel Mondo è in contatto con le comunità bellunesi colpite dall'alluvione, non solo in Germania ma anche in Belgio, Lussemburgo e Olanda. La nostra gente è tenace e supererà anche questa tragedia, scrive il presidente Oscar De Bona. È un tema, il tema dei cambiamenti climatici, è un tema del rispetto dell'ambiente e anche il tema dei corsi e ricorsi storici. Ringrazio i Vigili del Fuoco, li vediamo qui in queste immagini che sono partiti per la Germania, un po' tutti i volontari della protezione civile, tutti coloro che si danno da fare. Ovvio che la Germania adesso è in ginocchio. Ancora cronaca, omicidio in Perù della missionaria laica di Schio Nadia De Munari, svolta nelle indagini, arrestate 4 persone. Omicidio di Nadia De Munari, 4 persone sono state arrestate in relazione all'assassinio in Perù della missionaria laica originaria di Schio nel Vicentino. La 50enne venne aggredita e uccisa a colpi d'ascia nella notte tra il 20 e il 21 aprile scorso all'interno della comunità di Nuevo Quimbote, dove Nadia svolgeva la sua attività di direttrice di 6 scuole d'infanzia in qualità di volontaria per l'operazione Mato Grosso. A circa 3 mesi del suo omicidio, oggi i primi arresti. Secondo quanto è dato sapere, 2 delle persone arrestate sarebbero interne alla comunità dove lavorava la missionaria laica, mentre le altre 2 abitano nelle vicinanze. Sulla vicenda la Procura di Roma ha aperto un fascicolo d'indagine affidando l'istruttoria ai carabinieri del Rosso in collaborazione stretta con le autorità locali. Apprendiamo la notizia degli arresti e attendiamo di conoscere le precise responsabilità di tutte le persone coinvolte. Sono le parole rilasciate dalla famiglia di Nadia attraverso un comunicato del suo avvocato. Ed ancora il contesto nonché il reale movente di questo brutale omicidio ai danni di una donna mite che aveva scelto di dedicare la vita agli ultimi. La famiglia ripone tutta la sua fiducia nell'operato degli investigatori, confidando che continuerà nel loro lavoro finché non ci sarà definitiva e assoluta chiarezza sull'uccisione di Nadia. A maggio, all'ultimo saluto della 50enne missionaria nel Palazzetto dello Sport Libero Mare, l'intera comunità scledense si era stretta attorno alla famiglia, rendendo omaggio a quella donna che aveva dedicato la sua vita ai bambini dall'altra parte del mondo. E allarme a Jesolo questa mattina per una nave cargo lunga 200 metri che è rimasta incagliata davanti alla spiaggia di Jesolo, precisamente davanti a Cortellazzo.
Una nave cargo lunga 200 metri carica di merci battente bandiera Marshall Island è rimasta incagliata a circa 500 metri dalla riva di Cortellazzo. Era partita all'alba da Venezia direzione Trieste, ma probabilmente a causa della bassa marea si è incagliata. Il fondale è sabbioso, quindi non dovrebbero esserci problemi di sversamenti di carburante in mare. Nessun problema per l'equipaggio a bordo. In ogni caso sono in corso le indagini per appurare le dinamiche dell'evento e le eventuali responsabilità. Sul posto è intervenuta la Guardia Costiera e nonostante non vi fossero particolari segnali di pericolo da inquinamento, il personale del primo nucleo subacqueo ha effettuato un'ispezione dello scafo per verificare l'assenza di ogni via d'acqua prima di intraprendere il coordinamento delle operazioni di disincaglio che dovevano svolgersi in favore di marea. Nel tardo pomeriggio la nave è stata disincagliata e ha potuto continuare la sua corsa. E tragedia oggi a Padova, ancora una volta la torre del Dipartimento di Matematica dell'Università è stata teatro di un suicidio. Un dipendente dell'Ateneo si è tolto la vita lanciandosi dall'ultimo piano. Ha deciso di farla finita gettandosi dall'ultimo piano della torre di Archimede del Dipartimento di Matematica dell'Università in via Trieste. Un dipendente dell'Ateneo padovano è stato ritrovato privo di vita intorno a mezzogiorno nell'androne del palazzo universitario. La vittima è un 57enne tecnico informatico presso un altro dipartimento universitario. Già nel 2017 aveva tentato il suicidio cercando di buttarsi dal palazzo del Bo. Questa volta non ha lasciato nessun biglietto d'addio. Sul posto è intervenuta la polizia e i medici del SUEM che non hanno potuto far altro che constatare la morte dell'uomo. Il magistrato di turno non ha disposto accertamenti sul corpo e ha dato il nulla osta perché la salma venga restituita alla famiglia che vive fuori regione. Il cordoglio dell'università con una nota del rettore Rosario Rizzuto che esprime le condoglianze alla famiglia. La torre di Archimede nel complesso di matematica dedicato allo scienziato Tullio Levi Civita purtroppo è già tristemente nota per essere teatro di suicidi. A gennaio del 2021 infatti, sempre lanciandosi dall'ultimo piano, si tolse la vita un professore di scuola superiore. Vi ricordiamo che sono sempre attive linee di ascolto SOS Suicidi con numeri verdi a cui rispondono persone che possono dare un sostegno in un momento di difficoltà. Andiamo ora a Vicenza, raffica di controlli a Campomarzo, ai Giardini Salvi ed in via Gorizia, 11 le persone identificate. Blitz antidegrado. La polizia locale entra in azione negli epicentri dello spaccio di droga a Vicenza. Da Campomarzo ai Giardini Salvi fino a via Gorizia. La zona viene battuta a tappeto dalle pattuglie antidegrado con l'unità cinofila e una pattuglia dei carabinieri. Grande protagonista il cane Aria che si scatena. A Campomarzo, mentre vengono identificate 5 persone, fiuta droga addosso a un 26enne che consegna un involucro con 1,28 grammi di marijuana. Un 43enne viene invece sanzionato per aver violato il divieto di consumo di bevande alcoliche e detenzione di bottiglie di vetro nei parchi della città. Ai Giardini Salvi gli agenti identificano altri 6 giovani. Uno di questi tenta di allontanarsi, fermato, rifiuta di dare le proprie generalità e spintona un agente. A quel punto viene bloccato, fotosegnalato e denunciato per resistenza a pubblico ufficiale. Il giorno dopo i controlli delle forze dell'ordine continuano e gli agenti del nucleo operativo speciale in Borghese, al fianco di una pattuglia antidegrado, intervengono durante il passaggio di 0,19 grammi di eroina in via Gorizia, dove fermano l'acquirente, una 19enne segnalata in prefettura e un 23enne che viene indagato per spaccio. Sono 2 strumenti assolutamente necessari, quella appunto del cane antidroga e quelle delle telecamere, che offrono lo spunto proprio per poter arrivare a monitorare e attenzionare maggiormente l'area. E torniamo ora a parlare del coronavirus, andiamo sull'altopiano di Asiago per i casi di positività riscontrati ai centri estivi di Roana. 4 centri estivi sono stati chiusi per casi di positività al coronavirus sull'altopiano. Le indagini epidemiologiche sono partite dopo il riscontro di 2 casi positivi ai centri estivi del comune di Roana e per esattezza nelle frazioni di Canove e Cesuna lo scorso martedì 13 luglio.
Sono stati rilevati tramite un test rapido, quindi un test non molecolare per il momento, e subito la cooperativa Il Faggio, che sta seguendo e cura l'organizzazione di centri estivi, e il Comune partecipa comunque con un contributo, ha attivato subito la sospensione delle attività in via precauzionale. Adesso staremo a vedere come si evolve con i test molecolari. Lo scopo in teoria dovrebbe essere proprio quello di rilevare anche il tipo di ceppo del virus che si è manifestato. In questa fase di emergenza e di attesa, come si sentiranno le famiglie dei 50 bambini che si trovano in quarantena fiduciaria? Non abbiamo sentito particolari lamentele e neanche particolari stati di confusione, nel senso che ci si può aspettare che un caso positivo possa emergere, anche perché al di là delle attività strettamente controllate poi c'è anche una vita esterna, sia dei bambini, sia delle famiglie, sia degli operatori. All'inizio di giugno l'Ulsette Pedemontana aveva organizzato delle sessioni di vaccinazione per gli operatori dei centri estivi, promuovendo anche all'inizio di luglio l'attività di screening mediante tampone. L'altopiano ha vocazione turistica e quindi abbiamo ovviamente spinto anche insieme al Confcommercio e via dicendo, insomma, l'apertura di queste liste, che comunque hanno avuto un buon riscontro, cioè moltissimi operatori turistici sono venuti. Poi verificare se la totalità, il 100% è impossibile, ma comunque abbiamo avuto un bellissimo afflusso di persone. Anche adesso, volendo, si può fare il vaccino. Bisogna vaccinarsi sia per la tutela propria della propria famiglia, ma anche nel rispetto degli altri, per cui l'invito è sempre aperto, noi siamo qui, il centro è operativissimo, ci sono posti disponibili, per cui cerchiamo di vaccinare quanto più possibile. E restiamo sull'altopiano perché tornano obbligatorie le mascherine ad Asiago anche all'aperto. In centro storico bisognerà portarle sempre e comunque. I casi aumentano e ad Asiago tornano le mascherine all'aria aperta. Il comune dell'Altopiano, che già l'anno scorso aveva imposto l'obbligo delle mascherine nelle aree pedonali del centro storico, ripristina l'ordinanza. Scatta quindi la mascherina obbligatoria per tutte le 24 ore, 7 giorni su 7, in tutta la zona pedonale asiaghese. Sono inclusi ovviamente plateatici e locali aperti al pubblico, piazze e vie. Dobbiamo stare molto attenti e per questo motivo abbiamo voluto ripristinare ob torto collo l'obbligatorietà dell'uso della mascherina nelle aree pedonalizzate del centro, dove si formano inevitabilmente degli assembramenti che sono molto pericolosi non solo per la salute dei nostri cittadini, ma anche dei molti turisti che frequentano la nostra località e che chiedono sicurezza e che chiedono anche prevenzione. La spinta in questa direzione non è solamente amministrativa. Asiago e il suo tessuto commerciale e produttivo stanno seguendo da tempo una linea ben precisa. Noi stiamo facendo attività di diffusione, di divulgazione e abbiamo elaborato un protocollo di Asiago Città Sicura che è stato sposato dai nostri operatori, dai nostri albergatori, dei commercianti, da tutti coloro che operano a contatto con le persone, per poter dare un'immagine di sicurezza e per poter dare un'immagine anche di serietà a quello che è il servizio che noi forniamo ai moltissimi turisti che frequentano la nostra terra. Si torna a parlare in queste ore di Green Pass, gestori dei cinema sul piede di guerra contro l'ipotesi di introdurre il Green Pass per assistere alle proiezioni. Da Padova il grido disperato degli addetti ai lavori. Sarà la mazzata finale, dicono. Potrebbe essere l'ultima spinta verso il baratro economico. Pur condividendo in linea di principio l'obbligo del Green Pass agli spettatori dei cinema, chi a Padova gestisce più di una sala teme seriamente l'applicazione del provvedimento. Lo considero un'altra spinta verso il ciglio del burrone, una categoria come la nostra che, senza dilungarmi, tutti sanno quanto abbiamo sofferto, ben di più dei ristoratori, ben di più come categoria, abbiamo perso tantissimo. Da aprile 2020, quando venne consentita la riapertura, a oggi gli incassi sono crollati del 67% in città e dintorni. Sale e multisale sono tutte sull'orlo della chiusura. L'applicazione del Green Pass al cinema sarebbe letale per loro, anche in vista per i primi di agosto dell'arrivo di qualche film americano come Fast and Furious. È rivolto a un pubblico molto giovanile che in parte, lo sappiamo, non è vaccinato e per noi è una botta in più. Un brutto film che potremmo titolare Vite in sospeso per gli esercenti del settore, senza ristori, senza la prospettiva di recuperare le pesanti perdite subite, sempre in attesa di una normativa che tenga almeno conto del mercato. Li abbiamo visti i ristoratori, grazie al cielo, come hanno potuto aprire e i ristoranti si sono riempiti. Qui no.
E c'è un aggiornamento che riguarda il percorso per l'autonomia, lo leggiamo insieme dall'agenzia ANSA con le dichiarazioni della ministra Maria Stella Gelmini. Il tema dell'autonomia è in cima alle priorità del Ministero, ha detto la ministra. Abbiamo istituito una commissione sul regionalismo differenziato e confidiamo entro settembre di poter addivenire ad una proposta. Dobbiamo muoverci nel solco del lavoro già fatto con le regioni che hanno già chiesto più competenze, dice Gelmini. Penso alle regioni nelle quali si è svolto il referendum come Lombardia e Veneto, ma anche Emilia-Romagna e altre che sono in addirittura d'arrivo. La ministra Gelmini era quest'oggi a Trento per il primo appuntamento del cinquantenario del secondo statuto dell'autonomia. E parliamo ora di esodo estivo, più personale, rapidità negli interventi e informazione tempestiva è il piano di CAV per l'esodo. È previsto anche un caffè gratis. Sentiamo. Il traffico per fortuna è tornato quasi completamente ai livelli pre-pandemia e dunque come ogni anno predisponiamo a quello che è il potenziamento dei nostri mezzi usuali. Concessioni Autostradali Venete ha preparato il piano per fronteggiare al meglio l'esodo estivo, potenziando l'organico con personale proveniente da ditte specializzate, l'informazione tempestiva e la risoluzione rapida delle emergenze. La rapidità in ogni singolo intervento, quindi nel caso di incidente o comunque di evento che crei qualche problema, la presegnalazione immediata di quello che sta accadendo per far sì di poter predisporre il rinvio del flusso del traffico o sulla 4 o sulla 57 o sulla 27 a seconda di quello che possa servire. Nell'area di servizio di Arino Est lungo la A4, grazie alla Croce Rossa di Venezia, è stato anche predisposto un presidio sanitario fisso con ambulanza e inoltre nelle notti particolarmente calde, quindi quelle che vanno credo dal 5 luglio fino ad agosto, per tutto agosto, sabati e domeniche da mezzanotte alle 5 di mattina, chi si ferma ai nostri autogrill avrà il caffè offerto. Perché lo facciamo? Perché una piccola pausa in una situazione così di sonnolenza, di stanchezza per un lungo viaggio eccetera, in realtà può aiutare moltissimo a prendere aria, a riprendere il controllo e quindi ad evitare incidenti. Difficilmente ci saranno giornate da bollino nero, conclude la Presidente, perché le persone hanno imparato a partire in modo intelligente, evitando di scegliere le date considerate clou. E chiudiamo andando a Venezia perché tra poco sarà inaugurato il tradizionale ponte votivo di barche del Redentore. Saranno il patriarca di Venezia Monsignor Francesco Moraglia ed il sindaco della città Luigi Brugnaro ad attraversarlo per primi. Dalle 21 di oggi fino a domenica sera il ponte di barche sarà aperto ai veneziani e a tutti i pellegrini. Un percorso installato su barche che collega la fondamenta delle Zattere alla Basilica Palladiana del Redentore. Tra poco nell'edizione di Venezia ci collegheremo in diretta per seguire i preparativi di questo momento che ha un grande valore simbolico di ripartenza per la città e per il Veneto. Domani sera poi torna in bacino San Marco lo spettacolo pirotecnico dei fuochi d'artificio sospeso lo scorso anno a causa del Covid. E proprio per seguire il Redentore domenica dalle 18 diretta su Antenna 3 dedicata alla festa con ospiti e collegamenti. Alle 19 la Santa Messa Solenne dalla Basilica del Palladio e dall'isola della Giudecca. L'emozione del Redentore quindi tra festa religiosa e festa civile nella nostra diretta di domenica. Il TG di Treviso in via del tutto eccezionale sarà quindi trasmesso alle 20:30. Ed è tutto, vi lascio come sempre alle previsioni del tempo con il nostro meteo. Arrivederci. Benvenuti al meteo. La perturbazione si sposta verso il sud Italia. Ecco che sul nostro territorio il tempo migliora. Ci attende dunque un weekend in prevalenza stabile. Il dettaglio di sabato 17 luglio.
Sul Veneto la grafica evidenzia una situazione buona e posso già anticiparvi che sarà così anche per la giornata di domenica, ma torniamo a sabato perché al mattino avremo un ampio soleggiamento. Dal pomeriggio cielo via via più nuvoloso e sui rilievi non si escludono anche dei veloci acquazzoni. Temperature in ripresa, minime tra 18 e 21 gradi, valori massimi compresi invece tra i 27 e i 33 gradi. Ci spostiamo ora sul Friuli Venezia Giulia, anche qui sarà soleggiato inizialmente, col passare delle ore poi saranno possibili dei rovesci sui monti. Temperature minime tra 18 e 21 gradi, valori massimi compresi invece tra i 26 e i 29 gradi. Infine diamo uno sguardo alla situazione del Trentino Alto Adige, tanto sole ovunque, sui settori settentrionali qualche precipitazione nella seconda parte della giornata. Temperature minime intorno ai 19-20 gradi, massime sui 31-32 gradi all'incirca. Dal meteo per ora è tutto, vi auguro come sempre un buon proseguimento con Antenna 3.